Ah, presto! Ormai non ce la faccio più! Oh, aiuto! C'è un odore terribile! I criminali scapperebbero subito, fiutando questa roba! Non potevi usare una bat candela profumata? Ma il ca... Io sono il Pipi Goblin! Sì, ritrovi sempre tutti quando dico il mio nome! Perché è davvero ridicolo, amico! Ehi, Pipi Goblin! Qual è il tuo superpotere? Fare la pipì nel vasino! We'll never find love tied up like this! Then it's a good thing I am a master of escape! Police! You ain't no master! You just got free because you got some tiny baby hands! Whatever! Piano! Un po' più a sinistra! Whoa, whoa, whoa! Un po' più a destra! Perfetto! Ma dai, amico! Scusa, non ce l'ho fatta! Non riesci a tenere tutto quel cibo con le sue mani da neonato! Non ho le mani da neonato! Lero tra la la esci fuori da la! Voi chi siete? Siamo i 40 dentoni 40 dentoni Intendi 40 ladroni? No, 40 dentoni Vedi, io ho 20 denti E io ho 14 denti Io invece ho 6 denti Fanno 40 denti Voilà! Scusa, ma perché questo costume? È elementare, mia cara Corvina Bisogna avere grande stile Per fare un'indagine altrettanto stilosa La tua giacca ha il mini mantello È vero? E il cappello è enorme anche per il tuo testore Non hai un grande stile Sei solo ridicolo Già, sembri quasi un nonnetto Silenzio! Coprici di soldi Coprici di soldi Ora dillo elegantemente come Alfred Coprici di soldi Ora in modo oscuro e deciso come Batman Coprici di soldi Ora dillo come stella rubia Gloria Il coprici di soldi Ti sei spinto oltre il limite Adoro questo di te, amico Ehi, ci avvisti? Siamo in trappola o no? Siamo in trappola! Cosa? Cosa fate? Sei tu il capo? Sei il primo a sacrificarti No, vai tu prima! No, tu! No, tu! No, tu! No, tu! Ti prometto che ci nasconderemo così bene Che non ci troverai neanche tra cento anni D'accordo Uno Due Tre Quattro Cento anni dopo Tribunale Divorzio Che bello sta per iniziare il mio programma Dunque, dove ho messo il telecomando? Oh, allora è lì che si erano nascosti Pazienza Che non è lì che si erano nascosti Questo è il prezziato Che non l'accompo Che non è lì che si erano nascosti Che non è lì che si erano nascosti Che non è lì che si erano nascosti